Chi sei tu? Di quale branco fai parte? Non devo darti nessuna spiegazione Vese dovresti Spiegalo a me Mi hai mentito per tutto questo tempo Sono un pretor lupus E chi saresti? Non chi Ma cosa? Ok, allora cosa? Un'organizzazione segreta di lupi Guardiani Intervengono solo nei casi speciali del mondo nascosto Non ne avevo mai incontrato uno Come facciamo a sapere che sei sincero? Sappiamo dell'energia che Simon ha scatenato contro il branco di Greymark Il mio incarico è assisterlo Cioè è tutto qui, ora è tutto risolto Fa solo il suo lavoro Io non sono un lavoro L'altro giorno Quando mi sei venuto addosso era un piano E questo appartamento è solo una trappola L'abbiamo arredato così per fartelo piacere È sicuro Hai annullato tu la mia serata Senti Finché non so come evitare che venga fatto del male a te o ad altri Devi stare qui Non voglio qualcuno che mi protegga Ma persone che mi dicano la verità Ti avrei detto la verità Al momento giusto Dopo i problemi col branco di Luke Se ti avessi detto che sono un lupo mi avresti ascoltato È probabile! Forse ti sembro pazzo Ma rispetto solo le persone che sono sincere con me Cerca di calmarti Da che parte stai? Ne ho abbastanza Annullo il mio contratto d'affitto